pillole di Non Solo Suoni, speciale Festival di Sanremo. Ben ritrovati, oggi ci vogliamo occupare di un altro Big in gara. Se la scorsa settimana infatti abbiamo parlato della coppia inedita per certi versi di Facchinetti e Fogli, oggi di scena un altro ex Pu, ovvero Red Canzian. Nome all'anagrafe Bruno Canzian, di Treviso, classe 1951, cantante ma soprattutto polistrumentista e anche produttore discografico oltre che autore. Il nome d'arte lo si deve ad una prima formazione giovanile alla quale aderisce Canzian, ovvero i Capsicum Red, che suona musica progressive, che del resto era anche quella che andava per la maggiore in quegli anni, ovvero i primi anni 70. In occasione di una partecipazione al Festival Bar del 71 avviene il primo incontro tra Red Canzian e i Pooh, nel cui gruppo entra a far parte due anni dopo, nel 1973, quando la band cerca un bassista che sostituisca Riccardo Fogli. È l'inizio di un sodalizio che prosegue per decenni, fino allo scioglimento recente del gruppo italiano. Dal 1977, tra l'altro, diventa anche autore per i Pooh. Nel 1986 invece il primo album da solista, Io e Red, a cui partecipano anche nomi noti come Paolo Conte, Enrico Ruggeri, Roberto Vecchioni, ma anche alcuni degli stessi Pooh, che suonano o scrivono testi di alcuni brani come Stefano Dorazio. Proprio con quest'ultimo poi Canzian firma alcune delle più note canzoni della band negli anni 90, dando il via ad un genere dei Pooh che alcuni critici hanno ribattezzato le Canzian Songs, da Cercando di te a Io ti aspetterò a Tu dove sei, tutte molto romantiche. Dal 2010 l'attività individuale di Canzian aumenta, tanto che l'artista dà vita ad una fondazione Q, ovvero una realtà che produce giovani musicisti senza fini di lucro nei loro primi progetti discografici. Ne fanno parte anche Elvio Chiantellino e Marina Quadro e si distingue molto dai reality, pur accompagnando i giovani talenti a 360 gradi in un percorso di formazione e crescita. È del 2012 poi un'autobiografia, mentre nel 2014 esce il secondo album da solista. Nella vita privata va anche detto che Canzian ha una figlia Chiara che ha già debuttato nel mondo della musica. Con lei e con Phil, figlio della sua attuale compagna, Canzian incide anche un singolo che diventa inno della squadra di calcio della sua città, ovvero il Treviso. Un'ultima curiosità, Red è testimonial della Laurus, produttore di bassi elettrici professionali. È la stessa casa produttrice che ha realizzato un basso secondo delle specifiche esigenze di indicazioni di Canzian, ovvero il fretless bass Red Canzian.